I tatuaggi di Leonardo Bevilacqua E ora ha anche il viso guarda Non sono assoluti i tatuaggi non è giusto Il grande Leonardo Bevilacqua Valerio impegnato nelle mani Non è lo forte Lo fa fortissimo No Quello che ti dà E quello che ti dà No E' troppo atto Vi fa fare tutte di prese sproporzionali Io sto storta C'è un po' vicino a me Io la faccio Aspetta mi ha detto che è l'epoca e non è una volta che è l'epoca non ci vuole andare un attimo al bar non ci voglio fare e devo fare un'altra volta io sono pieno e poi ehi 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 Che diverso. Buonasera. In questo testo non c'è altro senso. Ma ne ha altro senso, eh? Lo salti ancora. Non ne vediamo di niente. Vieni a via! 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 Non c'è problema. Dice che fa... Dice che fa spesso. Vieni a via! Facciamo pure il pomino. E' blanda amorino. Renatino. Renatina pure. Lo riesco a riprendere. Un migliato riprendo. Renatina. Se adesso passo indietro, tre quattro volte basta. Senza non ci vuole. Non ci vuole. Vieni a via! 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 Davide Pazzoaccio Vieni! Grazie a tutti! Grazie. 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 Joe. Robert. De québel vagy? Kelly. Fejebel. Grazie. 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 Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! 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 Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, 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 Sì! Sì!